Musica Come nel pugno invisibile? E tu lo potrei parare Te l'ho parato Eh, con che cosa? Con il viso Non si rompe Quali sono i cinque elementi? Il fuoco, la terra, l'aria L'acqua E il quinto È la coppa! Piacere, siamo io Piacere, sono qui Ho conosciuto una ragazza bellissima E l'ho stupita Che ti ci hai fatto bene? Ho questo debole per il song lì Cosa pensavate? Che non lo scoprissi Parla, parla! Sono lì conosciuto ragazzo ricco Ti sei innamorata? Non vuoi proteggere? Ti ho detto la verità Lui non è quello che sembra Oddio! No! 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 Cosa pensavo Grazie a tutti.